Creare un buon vino è un'esperienza impegnativa. Alla natura e alle materie prime si affiancano la competenza, la passione di chi lavora per ottenere il meglio. Tutti i giorni, passo dopo passo, superando tutti gli ostacoli e le avversità che si affrontano lungo il percorso di crescita per raccogliere uva sana. Per ottenere il miglior risultato finale occorrono professionalità e competenza. Grazie agli strumenti tecnologici più avanzati e alla nostra esperienza, formuliamo agrofarmaci, o pesticidi, come qualcuno comunemente li chiama. Sono mezzi tecnici qualificati da utilizzare in modo consapevole e sostenibile. Sia l'impiego sia il processo di validazione da parte delle autorità competenti è rigidamente disciplinato. Diachem investe risorse e competenze nella preparazione di dossier scientifici. Qui raccogliamo tutti gli studi richiesti dagli enti che si occupano della valutazione del rischio e riportiamo le informazioni d'uso dettagliate direttamente sui nostri prodotti, nell'etichetta autorizzata. Diachem è un'azienda al 100% italiana con più di 50 anni di esperienza. Molti degli agrofarmaci a marchio Chemieberg e dei fertilizzanti Diagro sono realizzati nello stabilimento di Caravaggio, con impianti all'avanguardia in grado di offrire varie tipologie di formulazione e confezionamento e flessibilità produttiva. Operiamo con sistema di gestione certificato qualità sicurezza ambiente e utilizziamo fonti energetiche rinnovabili. Siamo una delle aziende leader per la formulazione di prodotti liquidi e solidi per il mercato italiano ed europeo. Il processo produttivo, dalla selezione delle materie prime alla formulazione, dal confezionamento alla preparazione della merce per il trasporto, risponde agli standard più rigidi. L'uso razionale e responsabile degli agrofarmaci contribuisce al mantenimento e miglioramento dello stato di salute delle piante coltivate, per favorire l'espressione delle potenzialità che la natura già racchiude in sé, nel rispetto dell'uomo e dell'ambiente. Perché tutti possano godere dei buoni frutti.